Io sto chillando sul Geyser Prego, prego Legit chilling Legit chilling with my brother Ci sa un botto di gente qua ragazzi Tutti, tutti vorranno 18 persone che faranno Noi sai che grande pagina Andiamo Tenso due team Dagli ombrelli che sento Strano, eh? Non l'avrei mai detto Ah, non stavo andando a Pleasant Cheat No, no, ritiro quello che ho detto Le ultime parole vanno Sì, sì, ritiro quello che ho detto, scusatemi C'è un combat Preso Mh, mh Una terra Cazzo, Iodano Mi spari a quello? A chi? Oddio Pingato Ah, c'è un altro sotto qua Uno sale 40, 40 Una terra, un'altra terra Laserato, laserato No, sono caduto È costretto a scappare Sta qua È qua, eh Sto venendo a te È qua sotto, è qua sotto, è qua sotto È qua sotto laserato Senza paura, raga Sì, sì, sto venendo Non è laserato il tipo? No Non siamo uno v3, raga È qua sotto Toscina viva Laserato Hydro classic C'è un altro team che arriva Sì Da dietro È un hit, è un hit, è un hit, vincenzo A 10 HP Morto Vieni giù Eh, cazzo non mi fa mettere un negozio qua Ma ti cura? No No Mi ha dato la guild quello fuori, non lo resta, non mi so C'era uno qua a ovest, non so dove cazzo C'è gente con le palle che ci stanno passando C'è un altro a ovest Dai, stessa cappa di merda Qua ci sono dei bomb Torno indietro Ok Chi è che sta sparando, ragazzi? Un altro team, un altro team Cariato con le palle Uno da me è ferita Morto Morto, morto Penso che erano finiti tutti L'hanno restato, no no L'hanno restato il tizio Mannaggia È ammazzato uno tipo con la skin della Mercy? Eh, no Eh, allora è qua Io rigio ho quattro mini Ok, te ne dove uno qua Chi è questo che spara? Eh, non noi Spara da dietro il camion Del respawn Tornola al blu ancora Regà, vogliamo salire da dietro per fuori? Che dite? Va bene, però attenti qua Hanno restato, ragazzi, appena restato Vai, vai, vai Eh, ma ci sono gli altri Ok, ok, va bene Non possono avere un cazzo Io sto sopra di loro Uno è morto Uno è lancio i missili, attenti La medica la rescue ha morto 48, questo Quasi morto, quasi morto Vai, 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 vai 24 ancora Hai salito? Dov'è? Non lo sento più Da me Sto salendo Morto? Manca l'ultimo Altro, ok, da power, andiamo Fatto? Non vediamo un cazzo nella stink, raga Ah, ah Nice Comunque mi fanno male agli occhi queste luce, non so voi Non vediamo ti dà No, no Mi danno un fastidio enorme sta cazzo di luce Ok, nice Oh shit Here we go again Ma poi come che me l'hai evitata? Dov'è? Fatelo È stato Io sono passato sotto La distrutta, la distrutta Ok Dov'è io andare? Voliamo Stanno all'airbase loro Ditemi voi, dove vorreste andare? Mmm Vi direi, ma ci mettiamo di nuovo vicino a chi Eh, di nuovo, eh, si C'era una cassa Un lag Mannaggia voi, mannaggia, oh Eh, vizze, non me ne fai Bdm Mi prendiamo l'airbase? Eh, si Io già stavo andando Ok, se il oggetto è volare o il bug? Dove se il gente sparare davanti Lì sta succedendo lo schifo Ma lo schifo vero, saranno tre team Mi sta andando dietro Ma che cazzo fanno? Ma che cazzo fanno? Io vado tutto in larga a sinistra Vai, vai Non voglio Non voglio dopo cagarmi quel fight Sì, sì Sti cazzi Mini qua Non sopra da lì Oh, ma hanno provato a sparare Vaffanculo Li hanno costruito attenzione Mi mirano da lì, mi mirano dalla sopra Torbirabe Torbirabe Stava volando era quelli del drane Verso di noi, eh Tanto dietro Torbiraba Mietti, è quello in vola 32, 32 Venti in bianco In alto vola verso noi 32 Non vedo l'altro, ok Venti bianco, stalle bianco Tutti bianco allontano Mi mirano da dietro Attenzione, mirano quelli da dietro Ma da qua non viene nessuno È quello che sto andando a vedere Eccolo, è andato pure l'altro Sono qua sotto La palla è qua davanti a me La palla è qua, la laseriamo? No, il tryer, il tryer Ok, stanno loro sotto Ah, ragazzi Togliate salvero? Ok Spero questa che a me è da fastidio Io ho altri 4 razzi, eh Spalma pure Io ho altri 2 Io vado di fianco Continua, continuo, continuo 1,73 Vieni 4 qua Sono tutti sotto Uno quasi morto, uno morto Due morti 120 Non vedo l'ultimo Spalma Spalma, spalma, prendi il muro Attento Uh DJ, guys Bel push DJ a tutti Vado a prendere il loot fuori Sti cazzi Ah, quante cose ci sono Nooo Quanti razzi ha Rage? Tanti 10 Ma io li terrebbero Oh, la palla dietro Qua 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 Nooo Vaffanculo Pure a me Sta volando Oh, che cazzo C'è gente sopra Merda Sopra, si Ma come li togli a quelli sopra? Ma che cazzo li togli quelli sopra? Siamo Devi andare altissimo per arrivare lì sopra Ce la faccia, vieni Sì Io l'ho messo bianco, ma Non so Nooo Per la faccia Vieni Nooo Per uno, ragazzi Dovevo farlo più alto di uno Quelli sopra Stanno ancora a camperare Ma non ho detto una cosa Spai, ma non ho detto una cosa Ah, ma c'è una palla qui sotto, ragazzi Devi scendere sotto e salire con il dietro a plano, mi hanno detto Si può fare? Sì, si funziona, ragazzi Funziona su sopra E' un cazzo di niente Nice, by the way C'è uno la La palla, la palla, la palla Ragazzi Sto facendo, ci vuoi andare ora che sono pochi Vai vai Ma se ci vuoi andare ora che sono pochi, sono dopo ci laser, non ho qua Cerchiamo di prendere il like, andiamo No, no, like non è possibile qua Ma questo qua, in realtà Prendo qua, prendo qua, prendo qua Sono altissime, se no ci muoge sta rotation Vai vai vai, vi ho fatto, vi ho fatto due box io Io sto arrivando Vuoi un shadow vincenzo? Si Ragazzi non prendono quel cosa, ma prendono quel cosa 24 71 bianco Shadow, shadow, raga, shadow Prendete il geyser Io lo prendo, se è la stessa cosa Io sto chillando Io sto chillando sul geyser Prima, prima Legit chilling Legit chilling con il mio frate Ci sta un botto di gente qua raga Tutti, tutti faranno In scelta la versione che farò Noi è high ground Noi è high ground Così ci rendiamo in high ground, se qualcuno builda Abbiamo i mazze, raga Se qualcuno builda Noi, due dietro power Sali, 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 sali Sei tu in high ground, sei tu Ti sali un altro? Ho un bot raga Salgono altri ragazzi Non mi fa costruire Non lo vorrei scendere eh Ti sali un altro power? Ma questa dove è uscito? Mi ha giampato addosso raga Una terra Devo scendere, devi scendere che non ho mazio Ho 100 di maz Qua lui Sopra nel ground, feritissimo Vincenzo, vincenzo Ok, lo vedo, lo vedo Vai, vai Morto, bravo Fallo, fallo Mi tiro due scudini Ho mazzo, ho mazzo, ho mazzo, ho mazzo Tieni questi No, vincenzo Eh scusami Aspetta Attaccati Non so se stanno assieme Non so se stanno assieme Mi seguo Sto sotto di noi Attento Quasi morto L'ho andato L'ho andato L'ho andato L'ho andato Eh non lo so Era bianco comunque Vincenzo, puoi blindare per me, mi puro Ho 80 maz Dobbiamo farlo di qua Di qua Tieni, vincenzo Tieni Risale, risale questo Ok, no Qua sotto Non ho preso mazio, aspetta Ho preso? Sì Aia Questo qua? Non ho mazzo mi sa Quello non ho mazzo Merda 24 quello Dai che culo quell'altro dai Dietro Sotto È caduta È uscendo un attimo Sì Attento eh Qua, one shot No Non lagge L'ho ferito tantissimo eh Bravo Cerchi il finish Ah Poi Dai una piccata al mu- Wuuuuh Sneaky biggy like Bravizio GG Cazzo duro e via GG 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 Sì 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 Sì